Mi sono rotto il cazzo di sto turnover di merda, mi sono rotto le palle Ogni volta contro le piccole, contro chi cazzo è turnover, è il turnover, è il turnover, non viene fuori un cazzo col turnover Tu fai gol, dopo tiri fuori chi cazzo è stanco, porca troia Come fanno le altre? Le altre giocano sempre con gli stessi e noi no Ma come cazzo fanno allora le altre? No ma com'è possibile questa cosa? Come cazzo è possibile? Io non riesco a capire, noi non siamo in grado di giocare a viso aperto Non siamo in grado di giocare a viso aperto contro le piccole, quelle squadre che si chiudono così Che si chiudono stando avanti alla porta Non siamo in grado, non riusciamo a passare in mezzo, abbiamo bisogno di spazi grandi Di spazi ad andare via in velocità, ok? Perché almeno un minimo noi giochiamo, no? Come la Roma Porca troia E no, noi facciamo turnover, no? Turnover col Bologna e con la Cremonese Tutti i punti buttati via anche oggi Che quasi perdevamo Mi sono rotto il cazzo di sto turnover di merda Porca vacca Oh Mamma mia